mi è sempre piaciuto giocare con l'acqua sentire il suono del suo vibrare dolce sonoro una volta la leggenda narra la marre di tutte le marri si dovette mettere in fuga perseguitato era il suo fanciullo col marito oggi nostro santo è un somaro umile e fedele compagno attraversarono deserti e montagne molte furono le prove a scoraggiare l'impresa una ci riporta a gerico dove un fiore diventa immortale per la sua devozione con le poche gocce d'acqua contenenti l'oceano e Grazie.